Ti sei mai ritrovata ad aspettare un suo messaggio, sentendoti ansiosa e lasciando la tua felicità sospesa dalle sue azioni? La verità è che molte donne si lasciano consumare da questo desiderio costante di conquistare un uomo, fino al punto di perdere il controllo sulle proprie emozioni e autostima. Ma cosa si nasconde davvero dietro questo comportamento? Amore o dipendenza emotiva? Qui, su Emozioni e Connessioni, parliamo dell'importanza di capire cosa significa davvero vivere una relazione sana. E oggi, affronteremo insieme un tema cruciale: l'importanza di lasciare andare qualcuno per ritrovare finalmente il tuo equilibrio e riallinearti con il tuo vero io. Ti sei mai chiesta quanto della tua felicità stia nelle mani di un'altra persona? Quanto tempo hai dedicato ad aspettare un segnale, un gesto, una parola che confermi chi sei? E se invece di cercare la tua autostima in qualcun altro, decidessi di riconnetterti con la tua forza interiore? Scopriamolo insieme. Hai mai sentito che, in qualche modo, la tua felicità dipenda da lui? Che tutto ciò che fai, tutto ciò che senti, sia legato alle sue azioni? Ma cosa succede quando ti attacchi troppo? Quando, senza rendertene conto, consegni le redini della tua vita a qualcuno, permettendo a questa persona di dettare il tuo valore e il tuo stato emotivo? L'attaccamento eccessivo è come una prigione invisibile, dove ti trovi a inseguire un riconoscimento che, in realtà, dovrebbe provenire da dentro di te. Ma perché accade questo? Cosa si nasconde dietro questo bisogno di cercare nell'altro una validazione della tua esistenza? La paura del rifiuto, il timore di perdere qualcosa che pensi sia essenziale, ti spinge ad aggrapparti a ogni frammento di attenzione, a ogni briciola d'affetto. E così perdi di vista ciò che conta davvero: la tua autostima, la tua serenità, la tua libertà. E qui arriva la domanda cruciale: cosa vuoi davvero da una relazione? In una relazione sana, la reciprocità è la base. Non si tratta di inseguire qualcuno, cercando costantemente di dimostrare che sei all'altezza. Al contrario, si tratta di avere accanto qualcuno che sia grato di averti nella sua vita. Quando ti dai troppo, il tuo equilibrio emotivo finisce per dipendere dalle azioni dell'altro. E, all'improvviso, ti trovi a chiederti: cosa ho fatto per meritarmi questo? Mi risponderà: pensa a me come io penso a lui. Questa incertezza costante inizia a consumare la tua energia, intrappolandoti in un ciclo di attesa e ansia, senza riuscire ad andare avanti. Ogni sua azione, o la sua mancanza, detta il tuo umore, la tua fiducia, persino la tua percezione di te stessa. Ma se guardi con chiarezza, ti renderai conto che questo attaccamento non è amore. L'amore è equilibrio, è dare e ricevere. Quando inizi a sacrificarti troppo, perdi la vera essenza di ciò che significa essere in una relazione. Ti metti in una posizione in cui, inconsciamente, inizi a credere che devi meritarti il suo affetto, che devi essere di più, fare di più, cambiare qualcosa di te per sentirti valida. E facendo questo, ti allontani dalla tua autenticità, dalla tua verità. Questo comportamento di inseguire e di affidare il tuo valore alle mani di qualcun altro è spesso alimentato dalla paura, paura del rifiuto, paura della solitudine, paura di non essere abbastanza. Queste paure possono distorcere la tua percezione, facendoti credere che l'unico modo per essere felice sia essere scelta, accettata, amata da lui. Ma la verità è un'altra: il vero amore inizia dentro di te. La validazione più importante che puoi ricevere è la tua. E quando inizi a cercare questa accettazione interiore, le dinamiche delle relazioni cambiano completamente. È fondamentale riflettere su cosa debba essere una relazione. Non si tratta di un gioco su chi dà di più o chi aspetta di più, ma di reciprocità e rispetto reciproco. Un uomo che ti valorizza vedrà la tua forza, la tua bellezza, il tuo carattere e capirà di avere qualcosa di prezioso nella sua vita. Non avrà bisogno che tu provi costantemente di essere degna del suo amore, saprà già che è un privilegio averti accanto. È il momento di riprendere il controllo. Immagina come sarebbe se non dovessi più preoccuparti delle sue azioni per sentirti bene con te stessa. Immagina come sarebbe sentirti intera, completa, indipendentemente dalla sua presenza o assenza.
Questo è ciò che accade quando inizi a liberarti da questo attaccamento. Ti riconnetti con la tua essenza, con il tuo valore, e in questo modo le dinamiche della relazione diventano più sane e autentiche. Ehi, prima di continuare, voglio farti un invito speciale. Se stai apprezzando questo contenuto, non dimenticare di iscriverti al canale Emozioni e Connessioni. Qui esploriamo temi che contano davvero, come l'autoconoscenza, l'amor proprio e tutto ciò che riguarda le nostre connessioni più profonde. Quindi, se vuoi rimanere aggiornato su tutto, clicca sul pulsante iscriviti e unisciti a noi in questo viaggio. Cresciamo insieme! Hai mai notato come, spesso, il modo in cui interpreti gli eventi può cambiare completamente la tua esperienza? La vita, le relazioni, tutto si modella attraverso la prospettiva che scegli di adottare. Quando ti trovi davanti a una situazione difficile, che sia una rottura, un rifiuto o un cambiamento inaspettato, ciò che accade dentro di te dipende direttamente da come la percepisci. La vedi come una perdita? Come qualcosa che ti è stato tolto? Oppure riesci a vederla come un'opportunità di crescita, di apprendimento e persino di rinnovamento? È normale, all'inizio, sentire il dolore di una fine. Ma se, invece di lasciarti sommergere dalla tristezza, cominciassi a considerare quel momento come un segnale che qualcosa di più grande sta per arrivare? Non come un vuoto, ma come un'occasione per evolverti, per trasformarti in una versione ancora migliore di te stessa. Il dolore è passeggero, ma la saggezza che ne deriva rimane, ed è proprio questa saggezza che ti prepara per il passo successivo. Ecco un pensiero che potrebbe liberarti. L'idea che esista una anima gemella unica potrebbe essere una delle trappole emotive più grandi in cui possiamo cadere. Credere che ci sia una sola persona destinata a te per sempre può portarti a soffrire inutilmente quando le cose non vanno come speravi. Questo non significa che tu non possa trovare qualcuno di speciale, ma che, spesso, le persone entrano nella nostra vita per insegnarci qualcosa di importante, e non necessariamente per restare. Cosa hai imparato da quella persona? Quali lezioni ti ha lasciato? Questo, sì, è il vero dono. Ogni persona che attraversa la tua vita ha qualcosa di unico da offrire, anche se quel qualcosa è una lezione dolorosa. Invece di concentrarti sul vuoto che rimane, perché non guardare a ciò che hai guadagnato? Ogni fine, ogni rifiuto, è un invito alla tua crescita personale. La chiave è non aggrapparti a ciò che è stato, ma guardare a ciò che potrebbe essere. Ti sei mai chiesta cosa potresti imparare da questa situazione se scegliessi di guardarla da questa prospettiva? E se, invece di vederti come qualcuno che ha perso qualcosa, ti vedessi come una persona che si sta ricostruendo? Il cambiamento di prospettiva può essere la chiave per trasformare il dolore in forza. Adottando questa nuova visione, cominci a capire che, spesso, le relazioni che finiscono aprono spazio a nuovi percorsi e opportunità. Forse stai solo venendo preparata per qualcosa di più grande, qualcosa che si allinei meglio con chi sei ora. Quando cambi il focus da una fine come qualcosa di negativo a un'occasione di crescita, ti permetti di vedere con chiarezza le lezioni che quella relazione ti ha portato. Considera questo momento come un'opportunità per riscoprire l'amor proprio. Spesso ci perdiamo nelle relazioni, dimenticando chi siamo realmente e cosa desideriamo. Quando un legame si spezza, è come una pausa per riconnetterti con la tua essenza, i tuoi desideri e le tue passioni. È un momento di riflessione, di cosa ho bisogno, e cosa ho imparato da questa esperienza. Questo ti prepara a entrare in una nuova fase con maggiore chiarezza e fiducia. Inoltre, quando vedi un rifiuto o una rottura come un'opportunità di apprendimento, diventi più resiliente. Non importa quante volte qualcosa finisca o non vada come pianificato, impari ad adattarti. Ogni esperienza diventa una pietra angolare della tua crescita personale. È come se stessi costruendo una forza emotiva che ti prepara ad affrontare nuove sfide con maturità. Alla fine, capisci che la vita è una trasformazione costante. Le persone vanno e vengono, così come le opportunità. Ma ciò che rimane è la tua crescita interiore, la capacità di adattarti ai cambiamenti e di rialzarti, più forte e più autentica.
Guarda indietro e nota quanto hai già superato, osserva come ogni capitolo della tua storia ti ha preparato per ciò che verrà. È questa trasformazione che ti rafforza e ti avvicina alla vera felicità. Lasciare andare qualcuno può essere una delle esperienze più difficili della vita, soprattutto quando sei abituata ad associare l'amore a un peso emotivo. L'idea di lasciare andare qualcuno o di fare un passo indietro in una relazione può sembrare sbagliata all'inizio. Come puoi abbandonare qualcuno che senti ancora di amare? Sembra andare contro tutto ciò che hai imparato sull'essere fedele o impegnata. Ma se ti dicessi che lasciare andare non significa rinunciare, ma liberarti per crescere? Immagina di fare una lunga camminata e, all'improvviso, decidi di toglierti lo zaino pesante che hai portato per tutto il tempo. All'inizio, il sollievo può sembrare strano. Ti manca quel peso, quasi come se facesse parte di te. Ma poi arriva la sensazione di leggerezza. Ti senti più agile, più libera. Lo stesso accade quando decidi di lasciare andare emotivamente qualcuno. All'inizio può sembrare scomodo, ma la sensazione di liberazione e di riconnessione con te stessa è trasformativa. Lasciando andare, liberi un'energia che era consumata dall'ossessione o dalla dipendenza emotiva. Questa energia può essere reindirizzata verso qualcosa di molto più importante, le tue passioni, i tuoi obiettivi personali, le tue amicizie. Invece di preoccuparti di cosa fa o non fa l'altro, ti concentri sulla tua evoluzione personale. E sai qual è la cosa straordinaria? Più ti dedichi a te stessa, più diventi emotivamente attraente. Perché? Perché inizi a emanare sicurezza e indipendenza, qualità che sono magnetiche. Lasciare andare non significa perdere qualcuno, ma ritrovare te stessa. Ed è proprio in questo processo che scopri una forza interiore che forse non sapevi di avere. La fiducia che nasce dalla capacità di rimanere salda, anche di fronte alla perdita, ti rende una versione più forte e autentica di te stessa. E questa nuova versione di te, più centrata e in pace, è irresistibile. Man mano che ti permetti di lasciare andare, ti rendi conto che, prima di tutto, il lasciare andare è un atto di amore verso te stessa. Non si tratta di allontanarti da qualcuno, ma di avvicinarti ancora di più a chi sei veramente, senza dipendere dalla validazione dell'altro. Lasciare andare è un dono che fai a te stessa. Mettendo al primo posto la tua felicità e il tuo benessere, crei uno spazio sano in cui l'amore non è più fatto di ansia o paura, ma di rispetto reciproco ed equilibrio. Inizi anche a notare che, senza il peso della dipendenza emotiva da qualcun altro, ottieni una nuova prospettiva su ciò che è davvero importante nella tua vita. Le relazioni smettono di essere un peso e diventano un compagno di viaggio leggero e arricchente, dove entrambe le parti hanno lo spazio necessario per crescere individualmente e insieme, senza pressioni. Questo trasforma il modo in cui affronti le interazioni intorno a te, dai rapporti con gli amici fino ai possibili partner, perché capisci che sei completa già da sola. E la cosa più liberatoria è che, quando lasci andare, inizi a vivere pienamente. La tua energia non è più focalizzata nel sostenere qualcosa che forse non funziona più, ma nell'esplorare nuove possibilità. Diventi più aperta, più disponibile a nuove esperienze, che siano nella tua carriera, nei tuoi hobby o anche in nuove amicizie. Questa energia rinnovata si traduce in una vibrazione positiva che attira le giuste opportunità nella tua vita. Inoltre, lasciando andare, ridefinisci cosa significa essere in una relazione sana. L'amore smette di essere qualcosa che devi forzare perché funzioni, e diventa qualcosa che fluisce naturalmente, senza pressioni o aspettative irrealistiche. Impari che la vera connessione può esistere solo quando entrambe le persone sono libere di essere veramente se stesse, senza legami emotivi che distorcono il rapporto. Alla fine, lasciare andare significa permettere all'amore di crescere in modo autentico, senza dover portare il peso delle aspettative del passato. Ti sei mai fermata a pensare che, spesso, il più grande ostacolo alla nostra felicità siamo proprio noi stesse? Il distacco non è semplicemente un allontanamento da qualcuno, è, in realtà, un atto di fiducia in te stessa, nella tua capacità di essere felice, indipendentemente da qualsiasi circostanza esterna. Quando ti distacchi,
Stai dicendo all'universo, sto bene, con me stessa. Non è liberatorio pensare che la tua felicità non debba dipendere da nessuno? E, ancor di più, che hai già dentro di te tutto ciò di cui hai bisogno per sentirti completa, realizzata e, sì, felice? Ricordi la gioia semplice che provavi da bambina? Senza preoccupazioni per l'amore o per ciò che gli altri pensavano di te. C'era solo la purezza del vivere il momento. E quello che forse non hai ancora realizzato è che quella essenza che avevi allora, quella fiducia genuina e quella pace interiore, non sono mai andate perse. Sono ancora lì, dentro di te, in attesa di essere risvegliate. Forse il distacco è il primo passo per riconnetterti con quella versione più vera e leggera di te stessa. Ora, immagina per un momento, e se l'amore più affidabile fosse l'amore che dai a te stessa? Cosa succederebbe se, invece di aspettare che qualcun altro riempisse tutti gli spazi della tua vita, decidessi di riempirli con amore e rispetto per te stessa? Scopriresti che, facendo così, tutto intorno a te inizia ad allinearsi in modo molto più armonioso. L'amore per se stessi è la tua base incrollabile, quella che rende qualsiasi altro amore autentico, reale e profondo. Mi chiedo, ti eri mai resa conto che il distacco può essere un atto di cura di sé? Hai mai vissuto un'esperienza del genere? Che cambiamenti ha portato nella tua vita? Raccontacelo nei commenti. E se non ti sei ancora iscritta al canale Emozioni e Connessioni, cogli l'occasione per farlo ora. Continuiamo insieme questa conversazione e cresciamo, sempre alla ricerca del meglio per noi stesse.